Amiche e amici di Telepace, un carissimo saluto, ben ritrovati ancora una volta all'appuntamento e con la rubrica missionaria appunto di Telepace, Missione Mondo, e siamo contenti di ospitare negli studi di Telepace ancora una volta Don Claudio Arata, che sta vivendo un periodo di riposo qua in Italia, e allora ogni volta approfittiamo per fare il punto un po' sulla missione. E Don Claudio, diciamo che sta quasi terminando anche il suo tempo, perché sono ormai quasi 9 anni, Claudio. Sì, tanto, quasi 9 anni. Tanto sì. tanto tempo. Allora faremo riferimento a questo, perché sono cambiate alcune cose anche nella nostra missione a Cuba. E intanto, magari appunto, proprio su questi 9 anni, sicuramente ci hai pensato a come è cambiata un po' la tua vita in questi 9 anni? Che cosa ha significato per te passare una parte significativa del tuo ministero a Cuba? Perché da quanti anni è che sei prete, Claudio? Sono stato ordinato l'8 dicembre del 2012, ho fatto i primi 5 anni di servizio come prete in diocesi a Chiavari, a Sant'Anna Rapallo e sulla città di Rapallo, e poi nel 2017 sono partito, quindi ho fatto questi più di 8 anni ormai come prete, promissionario Fidei Donum a Cuba. Credo che sia una situazione quasi unica, aver passato più tempo in missione, diciamo, fuori diocesi che, diciamo, nel territorio nostro, no? E quindi come riassumeresti questo tempo? Cosa ha significato per te, la tua vita, la tua spiritualità, la tua apertura? Ma mi ha insegnato molte cose. Io sono partito anche proprio i primi giorni che ero a Cuba, lo dicevo, io non sono venuto tanto qua per dirvi delle cose, insegnarvi, ma soprattutto per ricevere e anche un po' per rinnovarmi, no? Come prete, come persona, come cristiano. Sì, sicuramente quello che mi ha insegnato l'esperienza missionaria in questi 8 lunghi anni è sicuramente un'apertura sul mondo. Non pensare solo come chiesa diocesana, chiesa italiana, ma aprire proprio lo sguardo come chiesa sul mondo ed essere a servizio del mondo. In particolare poi è stata la missione a Cuba. E poi un'altra cosa che mi ha insegnato sicuramente l'importanza delle piccole cose, sì, delle piccole cose che non sono cose banali, ma sono cose comunque importanti, e l'importanza, il valore del contatto con le persone, delle relazioni, perché poi a Cuba il tanto della missione è proprio quello, vivere, condividere con loro il Vangelo, la fede, l'essere chiesa, l'appartenenza alla chiesa con le persone, quelle anche più povere, quelle più umili. Quindi questa importanza del contatto, la relazione, lo scambio, l'ascolto delle persone, anche quelle che a volte sembrano un po' più tagliate fuori, che vivono in periferia, che comunque vanno visitate, vanno accompagnate, vanno ascoltate, e su questo si può creare una bella condivisione, certamente. E poi la concretezza del Vangelo, che il Vangelo non è solo dire comunque una parte solo delle idee, no? Ma rimetterlo nella parte concreta, proprio viverlo nel concreto, che comunque il Vangelo ha a che fare con la nostra vita di tutti i giorni, e la parola di Gesù veramente può essere luce, può essere speranza, e cambia davvero la nostra vita, se noi certo lo ascoltiamo, poi lo mettiamo in pratica. Amiche e amici, nemmeno 5 minuti che siamo in trasmissione, Don Claudio ha già messo lì il cuore del Vangelo, l'importanza delle piccole cose. Quando Gesù parla del regno di Dio, non è che parla di cose mastodontiche, non è che parla di grandissime costruzioni, di grandissime cattedrali. Quando Gesù parla del regno di Dio, parla dei semi, del lievito, di un contadino, non di un ingegnere, insomma, l'importanza delle piccole cose, come piccole sono un po' le persone a Cuba, no? Questo è molto
è molto importante, e lasciarsi anche un po' raggiungere e lasciarsi cambiare dalla piccolezza. Quanto è bello e quanto è importante questo. Claudio, abbiamo appena celebrato, diciamo, i 20 anni della missione di Cuba. Il vescovo Arturo è stato qua in Italia ad ottobre ed è stato molto bello e importante accoglierlo, averlo con noi, supportarlo. E io ho detto, certo non è una celebrazione puntuale perché si sono aperti i 20 anni, siamo all'interno di questi 20 anni. E come è stata vissuta questa data così importante invece nella missione a Santo Domingo e a Manacas, che sono le due parrocchie che sono affidate alla diocesi di Genova e alla diocesi di Chiavari? Sì, anche a Cuba comunque abbiamo avuto la possibilità, a Cuba, nella nostra diocesi, nella missione, di celebrare, ricordare, fare memoria buona e grata, perché i cubani poi sono molto grati della nostra presenza, della nostra missione, che va avanti da 20 anni, nonostante tutte le fatiche, i problemi, anche qua poi in diocesi con la mancanza di preti, perché poi tante persone lo sappiamo che dicono ma perché andate a Cuba, perché 2 preti della Liguria a Cuba, quanto poi mancano i preti qua, a Chiavari, nella diocesi anche di Genova. E abbiamo avuto modo di celebrare coinvolgendo le persone nelle nostre comunità con una celebrazione della messa in azione di grazia, con la presenza del nostro vescovo Arturo a Santo Domingo. È stato un sabato mattina e c'è stata la celebrazione, poi dopo è seguito anche un momento di fraternità, di merenda, anche poi di pranzo. Sono anche venuti i sacerdoti del vicariato, i religiosi, le religiose, anche poi da Santa Clara, ed è stato un momento molto bello, proprio per dire grazie nella gratuità per questi 20 anni, per quello che hanno ricevuto certamente la diocesi, la missione, però anche per quello che anche la nostra Chiesa, le nostre chiese, Chiavari e Genova, hanno ricevuto vivendo questa esperienza missionaria a Cuba. Ed è stato anche il momento un po' del cambio, perché Don Paolo Benvenuto a settembre ha salutato le comunità, è ritornato in servizio a Genova, ed è stato anche il momento dell'ingresso del nuovo prete Fidei Donum della diocesi di Genova, Don Andrea De Crescenzo, che in quel momento quindi è arrivato, ha celebrato diciamo un po' sì la prima messa a Santo Domingo nella sua nuova parrocchia ed ha salutato i suoi nuovi parrocchiani. La parrocchia con tutte queste comunità, il vescovo certo Arturo l'ha ricevuto nella diocesi. E come sono stati i primi giorni, adesso i primi mesi di Andrea, come ti pare? Come vivete la vostra fraternità? Immagino che certo chieda consigli, immagino che su alcune cose sia magari così abbia delle domande anche, no? È un inserimento secondo me molto, molto bello, importante, però raccontaci un po' questi primi giorni, questi primi tempi di Don Andrea insieme a te. Sì, un po' come è capitato anche a me, uno arriva dalla Liguria, dall'Italia e all'inizio conosce, non conosce, quindi ha bisogno di inserirsi in una realtà nuova, in un paese nuovo, in una comunità, una chiesa nuova, quindi sento in lui molto il desiderio di condividere, di fraternità, appunto proprio anche di chiedere, fare tante domande anche a me, perché poi giustamente lui dice tu sei qua da più di 8 anni, quindi tu conosci la storia, la realtà, il desiderio proprio di conoscere, è una fase proprio di conoscenza, io dico, della realtà cubana, che è difficile, che è complessa, lo è sempre stata, ma in questi ultimi anni ancora di più, e poi le realtà, della conoscenza della realtà proprio della Chiesa, di tutte le comunità, delle relazioni, delle persone, a cominciare dai catechisti, dai missionari, dai volontari che aiutano nella catechesi, nelle celebrazioni e poi nel tutto l'aspetto della carità. Quindi questo desiderio di fraternità, di conoscenza di una realtà nuova, come paese e come chiesa. Ecco, ricordiamo questo alle amiche e agli amici che ci ascoltano. Alla Liguria sono affidate 2 parrocchie. Alla parrocchia di Santo Domingo, diciamo,
è seguita da Don Andrea de Crescenza, appunto, e la parrocchia di Manacas da Don Claudio. La parrocchia di Santo Domingo è una parrocchia molto grande, più di 30.000 abitanti, no? Sì. E quindi è necessario conoscere, è necessario entrare un po' dentro le situazioni e anche un modo nuovo, diverso, di fare apostolato, di fare annuncio, no? Perché le superfici sono importanti, i chilometraggi sono importanti e anche Andrea forse ha dovuto cambiare qualcosa rispetto a prima, anche se veniva da un'esperienza quasi missionaria, no? Nell'entroterra di Genova, Andrea. Non so se ti ha raccontato qualcosa o se ha provato a fare qualche paragone, no? Con la vita di Genova, però anche lui forse un po' abituato a fare dei chilometri lo era. Sì, era abituato perché viene da 5 parrocchie della Alta Val Bisagno, Davagna, credo sia proprio il centro più importante, e quindi era abituato anche al movimento, a celebrare diverse parrocchie, a muoversi con i mezzi, e questo un pochino, soprattutto adesso all'inizio, lo può anche aiutare, perché appunto poi giù in missione si è sempre in movimento tutti i giorni, si visitano comunità, 2 comunità, c'è l'incontro con le persone, con la comunità, la celebrazione della parola, la celebrazione dell'Eucarestia, il catechismo, l'incontro con gli adolescenti, con i giovani, la visita anche ai malati. Questo sicuramente l'esperienza che ha già fatto a Genova lo può aiutare in questi primi mesi di inserimento nella missione a Cuba. E l'inserimento anche nel presbiterio, nella diocesi, credo che il vescovo lo avrà presentato. Quanti preti in una diocesi di 1,5 milioni di abitanti, ricordiamo, perché comprende 2 province, più o meno quanti preti ci sono? Siamo come preti circa 25, sono parrocchie, sono 34-35 parrocchie, però parrocchie molto grandi, che a volte qua in Italia quasi assomigliano a una diocesi, direi. No. Sì, su 2 province civili, quindi il territorio è molto vasto, tante comunità. Certo, come dice sempre il vescovo Arturo, si riesce a portare avanti tutto il discorso della pastorale, la cura delle comunità, grazie anche a tanti preti o diocesani o religiosi che vengono dall'estero. Su questo Arturo è sempre molto grato per tutte le persone che sono in servizio a Cuba, ma vengono da altri paesi del mondo, dell'America, dell'Europa soprattutto. E la presenza di tante persone nelle parrocchie che aiutano, che sostengono, e alle quali voi vi affidate anche, sia per l'annuncio, sia per la, diciamo così, gestione di tutto quello che riguarda in modo particolare la carità, no? Penso che ci sono delle situazioni davvero di grande povertà. Abbiamo vissuto un momento con Claudio, ve lo dico, mi piace sottolinearlo perché ci sono davvero tante persone che aiutano la nostra missione, no? Abbiamo incontrato le signore del gruppo Fatto a Mano con Amore, che hanno consegnato un'offerta molto significativa a Claudio e hanno sempre aiutato a comprare le medicine per i bambini, e parlando con loro citavi i 3 comedores, le 3 mense dei poveri che ci sono nelle nostre parrocchie. Sì, come ben sapete, sì, sono 2 comedores, 2 mense dei poveri, proprio a Santo Domingo, e invece nella nostra parrocchia più di Chiavari, più affidata a me, che è Manacas, abbiamo un comedore, una mensa dei poveri a Cascal. Le 2 mense dei poveri di Santo Domingo, diciamo, ospitano, no? Fanno un servizio con molte persone, perché poi Santo Domingo è un pueblo molto grande. Cascal è una mensa dei poveri più piccola, però comunque fra 30-40 persone tutti i giorni, dal lunedì al venerdì, ricevono il loro pasto, no? Il loro almuerzo o comida, no? Tutti i giorni. E sempre più persone, soprattutto gli anziani, sono sempre più soli, sono sempre più in difficoltà, soprattutto poi gli anziani che non hanno familiari all'estero, quindi un servizio molto prezioso, molto grande, quello che fa la nostra missione. E una parte di queste offerte che arrivano dalla Liguria e dalle nostre comunità, le persone, quello che diceva anche Don Maurizio, va proprio a sostegno, a favore
per far andare avanti poi concretamente tutti i giorni los tres comedores, no? Le tre mense dei poveri che abbiamo in missione. Leggo, prima di passare a quelle che sono state le celebrazioni, il messaggio del Natale, leggo questo passaggio alla situazione, diciamo, economica di Cuba, la situazione attuale, no? Perché è da qualche tempo, soprattutto, diciamo, dal 2020 in avanti, che ci sono grosse fatiche. In questo momento in cui Claudio è qui in Italia, Don Federico Tavella lo sta sostituendo nella missione e parlava di blackout infiniti, e quindi c'è sempre questa difficoltà economica, diciamo. Purtroppo aumenterà sempre di più se non ci sono cambi sul sistema cubano, e anche perché poi probabilmente da ora in avanti non arriverà neanche più l'aiuto dal Venezuela. Aiuto che vuol dire non solo aiuto economico, soldi, ma vuol dire proprio energia, petrolio a basso costo, o quasi gratis, che il Venezuela, in cambio dei medici cubani lavorando in Venezuela, dava a Cuba. Quindi sarà una situazione che, se non cambia, e tanti cubani sperano in un cambio, sarà sempre peggio. Quindi un paese più spento, più senza energia, di un paese sempre più nella miseria, nella povertà, con l'aumento del desiderio, soprattutto nei giovani, di fuggire dal paese, di andare via da Cuba in cerca di un futuro migliore in altri paesi. E questo è anche un aumento poi della frustrazione di tante persone, della preoccupazione di tante persone. Anche io, partendo poi da giù, fra dicembre e gennaio, vedevo tante persone preoccupate, soprattutto anche perché hanno parenti che vivono negli Stati Uniti, con tutto il tema delle migrazioni, e poi preoccupati per quello che sta succedendo in Venezuela, perché questo poi è ricaduto appunto su Cuba in un aumento della povertà, della mancanza dell'elettricità, che vuol dire fermare, bloccare, paralizzare la vita quotidiana dei cubani, creando ancora più mancanza di speranza, più difficoltà. Pensate che tanti cubani, ma questo ormai dagli ultimi anni, 2 anni, devono cucinare, o quando mettono la corrente, viene la corrente, che può essere anche alle 3 del mattino, quindi si alzano per lavare e cucinare alle 3 del mattino, oppure sono costretti a cucinare, preparare il pranzo, la cena, o anche già la colazione, con la legna o il carbone. Però un sacco di carbone già costa 1000 peso, che vuol dire tantissimo per loro rispetto agli stipendi mensili o alle pensioni, quindi è una situazione molto complessa e difficile. Sì, quando tu parli del costo di un sacco di carbone, io faccio un paragone a tanti anni fa, quando io ero a Cuba. Non è minimamente paragonabile la spesa, e quindi anche la difficoltà per le persone per poter trovare il materiale necessario per poter cucinare. Ecco, parliamo un po', abbiamo visto già tante foto delle comunità, delle celebrazioni, il Natale, le posadas, le cantate, se c'è stata un'idea centrale che hai provato a trasmettere e a condividere con le persone, e poi ci racconti un po' queste fotografie che anche i nostri amici a casa stanno vedendo. Ma l'idea un po' centrale è che il Natale, con tutte le brutte notizie che arrivano dal mondo e poi da Cuba stessa, il Natale è come una notizia buona, no? Un evento buono, un evento che riaccende nel mondo, ma nel cuore di ciascuno di noi, una speranza, una luce, un motivo proprio anche per andare avanti, come dicono loro, per andare avanti luciando, no? Lottando per la famiglia, per la tua vita, per il bene, per essere una persona migliore, per creare anche una società migliore. Quindi l'idea è stata proprio quella, no? Dire una parola di bene. Un Natale come evento un po' di vita, di speranza, in un tempo così difficile, nonostante tutte le fatiche. E lo abbiamo vissuto poi in tanti modi, sia per gli adulti, per i bambini, i giovani, gli adolescenti. Sì, nelle foto potete vedere questi momenti di preghiera, di preparazione al Natale, chiamata posada, con i bambini,
che si preparano, c'è Maria, Giuseppe, l'angelo, la stella, e si cerca posata, si cerca un luogo, che poi è una casa di una famiglia, dove far nascere il bambino Gesù. Si arriva nella casa, si viene accolti, e con poi le persone radunate, con la famiglia, i bambini, si fa un momento di preghiera in preparazione a Natale. Questo nel tempo di Avvento. Abbiamo avuto anche un momento di ritiro per gli adulti. I giovani hanno avuto prima del Natale, dell'Avvento, il momento della celebrazione diocesana del Giubileo dell'Esperanza, e poi tutto, certamente le confessioni come preparazione al Natale, e poi la celebrazione del Natale con la messa, e già prima fra novembre e dicembre i bambini e i ragazzi, aiutati dai catechisti e dalle catechiste, preparavano la obra di Navidad, no? la recita di Natale, che poi hanno presentato alle comunità nel giorno di Natale, in tutte le comunità della missione. Quella, diciamo, la opera più grande, la recita di Natale più grande è quella che si fa a Cascale, il 25 la sera, nella serata, dove si partecipa un bel gruppo di bambini con le catechiste, e quella sera lì c'è un bel gruppo di genitori, di adulti, ma anche ragazzini, adolescenti, giovani della comunità di Cascale, che almeno magari non partecipa alla messa, quasi nessuno, nel pomeriggio, però può vivere il Natale. Si può ricordare cosa vuol dire, no? Celebrare Natale, che non sono solo le lucine o il nome Natale, ma che è la nascita del Salvatore, la nascita di Gesù, no? Di Dio che viene, che è venuto al mondo, che si è fatto uno di noi, no? Per darci luce, per darci speranza e per salvarci. È molto importante questo, ed è molto bello che si celebri proprio l'incarnazione, questo Dio che prende una carne e non prende la carne di un adulto fatto e finito, ma prende una carne fragile, la carne di un bambino. Se avete occasione, amici e amiche che siete all'ascolto, andate a sentire le catechesi che Papa Leone sta tenendo adesso sul Concilio Vaticano II, in particolare sulla Dei Verbum. Ha detto delle cose davvero significative, molto importanti, sul fatto che Dio si rivela attraverso una carne, attraverso l'umanità di Gesù, appunto. Ecco, il tempo passa, ma non possiamo chiudere questa trasmissione senza un riferimento ai giovani che segui con tanta passione, e allora raccontaci un po' qualcosa di loro, di come stanno vivendo questo momento. Non credo che sia finita questa emorragia, questo tentativo di uscire da Cuba, però mi pare che ci sia sempre un ricambio, perché le foto che ci mandi del gruppo dei giovani è sempre un gruppo molto, molto numeroso. Sì, è sempre un po' il gruppo, sì, nonostante tutte le fatiche, i giovani che sono andati via in questi anni, che hanno sempre il desiderio comunque di vivere un futuro fuori dal paese, giovani che hanno, sì, poi alla fine tante domande dentro, sì, sulla loro vita, sulle relazioni, sulla famiglia, sul loro studio, anche poi sul loro futuro, perché sul lavoro, no? Alcuni giovani anche hanno terminato gli studi superiori dell'università, e quindi si affacciano anche al mondo di lavoro. Tanti di loro stanno studiando anche medicina, e poi la domanda sarà appunto dove lavorerò, no? Come medico, cosa avrò a disposizione, perché poi devono lavorare senza tanti materiali, senza medicine, quindi una domanda grande. Però sento che in tanti di loro, che poi sono anche rimasti in questi anni nella Chiesa, no? Nell'appartenenza alla Chiesa, sento il desiderio forte di vivere la fraternità, la condivisione, questo sì, di rimanere legati, no? Al cammino di fede, a Gesù, proprio, e sentono la Chiesa come un po' un luogo di famiglia, questo sì, di famiglia, è un luogo dove essere se stessi, dove poter parlare anche un po' più liberamente, pensare, no? Liberamente, in un paese a volte dove si fa fatica a dire le cose liberamente, a dire la verità, perché
sei subito giudicato, criticato, alcune cose già uno non le può dire, quindi uno spazio di famiglia dove sentirsi veri, dove dire la verità, dove sentirsi persone libere, e questo lo sento molto nei giovani e sento il desiderio dei giovani di vivere proprio questo. Claudio, grazie una volta di più, grazie per il tuo servizio a Cuba nella missione, per il tuo tempo dedicato, per il tuo tempo donato. E a voi, amiche e amici, lo sapete, se desiderate sostenere la nostra missione, le due parrocchie di Santo Domingo e di Manacas lo potete fare attraverso la redazione di Telepace, chiedendo, oppure attraverso anche il centro missionario diocesano. Le necessità sono sempre tantissime, si va dalle medicine che dall'Italia portiamo ogni volta che qualcuno va a Cuba a fare una esperienza, al sostenere appunto anche le mense dei poveri. E l'ultima cosa, l'ultimissima, perdonatemi, sempre legata al mondo dei giovani, chiederei quasi quasi a Claudio di fare lui l'invito, perché anche quest'anno, tra agosto e settembre, ripeteremo quell'esperienza missionaria che alcuni giovani hanno desiderato fare e che, mi permetto di dire, ha cambiato tanto, no? Della loro vita, se non altro come lettura, no? Allora chiedo a te, Claudio, di fare l'invito ai giovani della diocesi di Chiavari per questa esperienza missionaria dalla più o meno metà di agosto fino ai primi 10 giorni di settembre. Ma una parola che, vabbè, in spagnolo vuol dire no tengan miedo, sì, non abbiate paura, no? Non abbiate paura di preparare la valigia e di partire, no? Di mettersi in viaggio, di camminare, di fare un'esperienza missionaria, certamente in un posto molto diverso, però che ne vale la pena, sì, ne vale la pena, un'esperienza molto bella che ci arricchisce, no? Come persone e anche poi nel nostro cammino di fede come cristiani. Tanti giovani che hanno vissuto l'esperienza poi a Cuba, poi sono tornati qua in diocesi con le loro famiglie, chi studia, chi già lavora nelle relazioni, però li vedo sì, cambiati, anche a volte con una marcia in più, sì, con più a volte gioia, entusiasmo nel spendersi, e nel spendersi anche nel favore nei confronti delle persone, anche più quelle in difficoltà. Quindi non tenga miedo, sì, fate un'esperienza di missione. Grazie Claudio, amiche e amici, grazie ancora per la vostra pazienza e grazie ai giovani che accoglieranno l'invito di Claudio a non avere paura. Un caro saluto, arrivederci a presto e Claudio, a te buon rientro a Cuba nella missione. Grazie.